C'è bisogno di molte parole semplici come pane, amore, bontà, per non sviare dalla retta via sugli incroci, accecati dall'oscurità. C'è bisogno di molto silenzio, di silenzio fuori e dentro di noi, per udire la voce, la flebile, timida e sommessa voce dei colombi, delle formiche, della gente, dei cuori e delle loro pene, in mezzo a ingiustizie e guerre, in mezzo a tutto quello che non è pane, amore e nemmeno bontà. Silenzio, silenzio. Solo i cuori seguono il tempo e traccino il cammino.